No, non riesci a andare mamma? Volante! Moltissimo! Perché mi è andato così piano? Ma amore! No, non riesci! Ok, adesso non ciò che stai. Non ciò che stai avendo. Volta! Non ciò che stai avendo. Non ciò che stai avendo. Non ciò che stai avendo. Cagli qua! Non ciò che stai avendo. No! Sì! Sì! Guardare il rumore! No, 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 no.